Oggi è la giornata mondiale del diabete, l'ASP è impegnata in questi screening gratuiti. Ecco, siamo quasi a fine giornata, possiamo fare un bilancio dell'attività che avete fatto? Il bilancio è positivo perché la giornata mondiale del diabete, che rappresenta un momento importante per l'azienda sanitaria nell'ottica della prevenzione di questa patologia, perché la prevenzione del diabete e la diagnosi soprattutto precoce del diabete consente di evitare effetti collaterali che sono molto costosi non soltanto in termini di qualità della vita delle persone, ma anche in termini economici, per tutto quello che poi comporta appunto avere le complicanze legate ad una malattia diabetica che spesso, ricordiamo, non viene diagnosticata in tempo, e l'iniziativa di oggi serve proprio a diffondere nella popolazione generale. Noi siamo molto contenti di essere in piazza accanto alle persone, abbiamo avuto un'ottima risposta, almeno 200 persone, ma abbiamo ancora del tempo, quindi i numeri sicuramente lieviteranno, e si sono avvicinati perché coinvolti da questa organizzazione che ha visto l'ASP, l'Unità Operativa Educazione alla Salute, che ha promosso questa iniziativa, ma anche la collaborazione dei club service, della Croce Rossa, quindi dell'Lions, Lions Chiaramonte, Agrigentos, dell'Unione Sportiva Acri, quindi tutte associazioni, l'Inner Wheel, il Rotary, quindi tutte associazioni che amano lavorare per il territorio. Quindi ancora siamo in tempo, quindi ancora siamo qui per diffondere questo messaggio di prevenzione, di prendersi cura della propria salute. Ecco, com'è andata a livello di numeri? Sono risultati molte persone fuori, diciamo, la norma? Sì, a livello di numeri le persone fuori la norma sono risultate non tantissime, nel senso che sono delle persone che però sono proprio molte con quei valori borderline che abbiamo inviato al medico di famiglia. Noi, oltre alla misurazione della glicemia, stiamo somministrando un questionario che valuta la probabilità di avere il diabete entro i 10 anni, un questionario che tiene conto del BMI, quindi dell'indice di massa corporea, della familiarità, dello stile di vita, quindi un questionario molto valido. Ecco, e quello ha incuriosito molto le persone, che hanno riflettuto sul consumo di frutta e verdura, sull'attività fisica, su tutto quello che appunto poi può comportare l'insorgenza di una malattia diabetica. Anche le ACLI presenta questa iniziativa a supporto della giornata mondiale del diabete con l'ASP. Anche oggi siamo presenti in questa edizione, abbiamo fatto diverse edizioni alla Valle dei Templi, ma siamo anche oggi qua in piazza Cavour, perché l'ente di promozione che rappresento è significativo, perché siamo collegati con la promozione dello sport. Lo sport, il benessere e il diabete sono un tutt'uno. La promozione dello sport e l'educazione verso l'attività sportiva è sempre una cosa fondamentale. Anche voi oggi presenti a questa iniziativa sulla giornata del diabete, avete voluto dare il vostro sostegno? Come sempre noi partecipiamo, e partecipiamo numerosi, perché noi in questo service crediamo da sempre e lo facciamo con grande entusiasmo e con grande partecipazione.